Proviamo, dai! Proviamo anche la neve! E vai! Mi aspettate, ragazzi! Bellissimo, bellissimo! Sì! Guarda la via! Sì! Spettacolo! Eh, ma dove dobbiamo andare? Eh, tutta quella la che va in costa! E' quella la strada! Ma dai! C'è nessuna moto, c'è nessuna la strada! Sì! Ma la con la lana è notte noi! Al Madunone? Sì! Ma va di voi e diamo a noi, no? Ma chi è che è passato in là? Eh, lui lo vedi! Eh? E' questa la strada? Sì! E la è il Madunone! Eh, guarda che c'è solo… C'è solo un piccolo anello, dopo va! Eh! Dopo va! E' stretta… Però io non so cosa vuol dire! Ha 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 ha! Mi stringe! It's a bit! It's a bit! It's a bit!